La difesa La difesa La difesa Vieni tu Vieni tu Raul Raul State pronti e calmi Vattene, ti hanno messo gli occhi addosso, scappati Andiamo La libertà Andiamo Andiamo Soglietevi Fermatevi Ba Siger Capitano Che si fa, Siger Capitano Indienbo, faccio aprire il fuoco Vattene, Vattene, Vattene Vattene, Vattene Vattene, Vattene Porto! Omero! Omero! Dove vai? Te sei ammattito? Vieni qua! Dove vai? Lasciami! Vieni qui tu! Lasciami qui! Caffa tua! Me l'hai detto ma scalzole! Me l'hai ammazzata! Ma io ti ammazzo! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Lasciatemi! Lasciatemi! Omero! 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 Omero!